Non è colpa mia, è il gemito soffocato di Zuleika che scappa verso la finestra. Non l'ho mai toccata neanche con un dito, ma la castola di batte alla forte per lavarla. Figliolo, Murtaza caro, non picchiarla, mostrati clemente. Si leva dall'angolo la voce tremula della vampira. Lei non lo è stata con me, ma tu mostra. Murtaza lancia la scopa, il manico colpisce Zuleika alla spalla, dolore. I vestiti si affacciano a terra, le stivali di feltro e lei a lasciarli cadere prima di schizzare nella sauna. La porta sbatte alle sue spalle, rumore di cavistello. Murtaza l'ha chiusa dentro, con il viso schiacciato, contro la finestra appannata, in mezzo alla danza della neve, che tutto vela. Zuleika osserva il marito e la suocera che scivolano verso casa come due ombre. Vede le finestre della vampira, che si accendono e si spengono. Vede Murtaza che torna a passi pesanti verso la bancia. Zuleika afferra il mestolo e lo immagina al catino sopra la stufa, da cui si alzano sontuose volute di vapore. Di nuovo il cavistello. Murtaza è sulla soglia, indossa solo la biancheria e brandisce di nuovo la scopa. Fa un passo avanti e chiude la porta dietro di sé. Tirali addosso l'acqua bollente. Ora, subito, svelta. Zuleika respira con affanno e impugna il mestolo con entrambe le mani, indietreggia fino a sbattere la schiena contro la parete. Con le scapole sento il bitorzolo del tappeto che la ricopre. Murtaza fa un altro passo e le strappa il mestolo con un colpo di scopa. Si avvicina, gli basta un gesto per sbatterla contro la panca. Zuleika urta in ginocchio, dolore, ma non può che restare dov'è. Sta ferma, donna, le dice lui, e comincia a bastonarla. Sulla schiena la scopa non fa troppo male, ricorda i colpi con le frasche per lavarsi. Zuleika sta ferma come le ha ordinato il marito, sussulta solamente, ogni colpo affonda le unghie nel legno. Murtaza smette, si è calmato in fretta, è un bravo marito alla fine. Zuleika lo lava, quando Murtaza va ad asciugarsi nello spogliatoio, Zuleika lava i panni che il marito aveva addosso. Quando finisce non ha più forza per lavarsi, la stanchezza si è risvegliata, le ha appesantito le palpebre, le ha addormentato il cervello. Zuleika si passa il guanto di tiglia sui fianchi e si sciacqua i capelli. Le resta giusto da lavare i pavimenti della bancia, poi potrà dormire, dormire. Sin da piccola le è stato insegnato che i pavimenti si lavano i ginocchioni. In piedi o accucciate li lavano solo le sfaticate, cantilenava sua madre. Zuleika non è una sfaticata e difatti sta sfregando le assi scure e viscide come se fosse una lucertola, con la pancia e i seni schiacciati contro il pavimento, con la testa bassa, come pesa la testa, e il sedere alto, estremato. Dopo un po' i pavimenti della sauna sono puliti e Zuleika può passare nello spogliatoio. Prima appende i panni bagnati alla mensola sotto il soffitto perché asciughino. Poi raccoglie i cocci della brocca rotta e comincia a lavare il pavimento. Murtaza è ancora sulla panca,